Terza corsa dal Savio. Cavalli di 5-6 anni sulla distanza del miglio, Duel MTT, Dream of Owen, Dragonero Fi, Dakota dei Rum, Daryl Nedi, Desdemona in prima fila, Cometa la Torre, Diamante Best, Dina del Brenta, Don Pippo Dani, Cefalogetti e Koskive in seconda. I favori per il numero 6 Desdemona, intanto sbaglia Dragonero Fi, va davanti Dakota dei Rum. Numero 3 Dragonero FI squalificato. Di Dream of Owen, mentre all'esterno c'è Desdemona. Numero 1 Duel MTT squalificato. Sulla piegata Dream of Owen passa a condurre superando la condiscendente Dakota dei Rum. All'esterno c'è Desdemona e intanto se ne vanno i primi 400 metri con in vantaggio Dream of Owen, 37.400, all'esterno Desdemona, in seconda posizione in corda c'è Dakota dei Rum, poi Dina del Brenta. Intanto i 600 percorsi in 46,5 da parte di Dream of Owen. Desdemona rimane a contatto in seconda posizione al largo, coprendo interamente Dakota dei Rum, mentre all'esterno sono anche Don Pippo e Koskive. Tanto cavalli che stanno per affrontare ora il chilometro. Sta passando Desdemona, passa Desdemona dopo 1000 metri, 1:16,3 e si avvantaggia. All'esterno c'è Don Pippo Dani che cerca di farsi luce, mentre numero 12 Koskive squalificato. Cavalli sulla curva finale condotti da Desdemona. Desdemona in vantaggio quando siamo a 300 dalla conclusione. Numero 8 Diamante Best squalificato. Cerca di rinvenire Dream of Owen. Completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo con Desdemona nettamente in vantaggio. Desdemona nel finale viene a concludere netta vincitrice, nonostante una sgambatura un po' incerta. Secondo posto che è per Dakota dei Rum, che sul palo ha ragione di Dream of Owen, 1:15,7, 38 ancora a chiudere, ma percorso davvero convincente per Desdemona, che non aveva convinto in sgambatura, ma in corsa si è letteralmente trasformata. E vedete, dopo un percorso totalmente scoperto, vince agevolmente con in sediolo Cesare Ferranti per conto di Harry Rantanen e del signor Andrea Liberto. Secondo posto per Dakota dei Rum, al terzo Dream of Owen, 6-4-2 l'arrivo della terza corsa Cesena.